Che cos'è un CV? Letteralmente è un testo che racconta la nostra vita, in particolare quella lavorativa, ma come vedremo non soltanto quella. È sicuramente uno strumento di comunicazione e come tale ha bisogno di essere maneggiato con consapevolezza. Scrivere bene un CV vuol dire avere la capacità di comunicare in maniera sintetica ma esaustiva cosa conosciamo, cosa sappiamo fare, ma anche come siamo quando ci troviamo all'interno di un ambiente di lavoro. Un CV è diviso in sezioni, che sono le informazioni personali, ci può essere una brevissima descrizione di noi stessi, sicuramente c'è diciamo l'elenco delle nostre esperienze lavorative, così come di quelle di formazione. A seguire c'è una parte del CV che è dedicata normalmente alle competenze che possono essere o digitali, possono essere le competenze linguistiche, così come possono essere le competenze, diciamo, di tipo più personali, trasversali, le cosiddette soft skills. In realtà sono veramente l'elemento che parla di noi, più che qualsiasi altra cosa. Facciamo sempre quello di fermarsi a fare un minimo di riflessione su come siamo da questo punto di vista, e cioè come ci organizziamo sul lavoro, come ci relazioniamo con i colleghi sul lavoro, come reagiamo alle situazioni di lavoro. Ecco, uno dei discorsi fondamentali è quello della coerenza. Per ogni posizione lavorativa ricercata dobbiamo utilizzare le esperienze di lavoro, le esperienze di formazione, ma anche le competenze che sono coerenti con il profilo ricercato. A non dimenticare assolutamente l'autorizzazione al trattamento dei dati personali, che è un elemento spesso trascurato. In realtà, stando alla normativa, se un CV non contiene questa autorizzazione, così come la firma, in linea teorica chi riceve il CV non può in nessun modo utilizzarlo. I formati cosiddetti liberi vanno benissimo, sono molto spesso anche più leggeri dal punto di vista proprio della struttura rispetto a un Europass. D'altro canto l'Europass ci dà alcune altre garanzie, soprattutto nella sua versione online, come è stato messo a punto dalla Commissione europea, ci guida nella scrittura, e questo è un elemento molto rilevante. Peraltro è uno strumento multilingue e quindi le indicazioni dei campi da compilare sono accessibili a un numero molto elevato di persone. Un ulteriore elemento è che comunque permette dei salvataggi del proprio profilo e delle estrazioni delle informazioni necessarie veramente molto modulabili, scalabili, eccetera. Per, diciamo, rendere uno strumento adatto a fare il match tra le competenze evidenziate dentro un curriculum e le offerte di lavoro che adesso passano attraverso il portale Europass. Oggi l'Europass dà accesso anche a tutte le offerte di lavoro della rete Eures, cioè dei servizi per l'impiego europei. Allora, assolutamente imparare a leggere bene le offerte di lavoro o a conoscere le imprese presso le quali vogliamo candidarci. E piccolo appunto trucco, per esempio nel caso di un'offerta di lavoro, prenderci le parole chiave dell'offerta di lavoro e fare in modo di riportarle dentro il nostro CV. Utilizzare strumenti per evidenziare parole chiave o concetti come il grassetto e quant'altro. La coerenza interna ed esterna, e cioè comunicare un quadro coerente di noi sicuramente, e comunicare un quadro coerente con la posizione lavorativa ricercata. Non ripetiamo nella lettera di accompagnamento quello che abbiamo scritto nel CV, in primo luogo.
Sicuramente la lettera di accompagnamento non è sempre necessaria, dipende anche un po' dal profilo, lavorativo ricercato. Dobbiamo riuscire a far capire, intanto qual è la nostra motivazione, ma non solo, anche per quale motivo il selezionatore dovrebbe sceglierci. Ovviamente ci sono anche qui delle sezioni, c'è una presentazione iniziale, c'è un racconto di sé, ma un racconto di sé che verte principalmente sulle competenze e sul perché quelle competenze riteniamo siano utili per l'impresa a cui ci proponiamo. Poi ovviamente c'è una parte in cui chiudiamo, ci rendiamo disponibili ad un eventuale colloquio conoscitivo, eccetera.